Celebri ti saluta tanto, Celebri ti saluta tantissimo O l'amicizia non è così forte come credevai Fatti Eh dici che lo sai Sapeva che eravate qua Il bello di questo gioco è che a volte va così Amadeus Amadeus C'ho Gino Paoli Gino Paoli, no Gino Paoli no Gino Paoli mi rifiuta Il gioco è anche bello Se no è finto ragazzi La bellezza di questo gioco è che è tutto vero Vediamo se potrebbero richiamare Esatto, teniamo lì Anche perché un conto è lo stoccazzo se ti chiamano Ma se chiami tu e ti stoccazzano vale doppio Vediamo se richiamano Tenete lì Allora ragazzi Grazie Grazie Grazie